Dico solo il vero Verso la luce della verità Mi ascolteranno Assaporate la notte Non vogliono ascoltarmi C'è chi ha la verità E i miei occhi sono aperti La prescelta dalla luna Sorgerà la luna di una notte eterna La luce si spegne Abbattiamo il sole Non sono riusciti a domarmi La notte si avvicina È necessario Crepuscolo Non mi lasciano scelta Mi dicevano che ero un'eretica Ora sono morti Notte Il crepuscolo si avvicina Anche la luna Sorge Un uomo Una donna E uno yordel Camminano sotto il sole E muoiono Perché? Perché il sole li schiaccia Schiavi ignoranti Non posso fermarmi Basta bugie Toc toc Chi è? La luna In realtà è lontana E non c'è nemmeno una porta Su cui bussare Smetti di resistermi Sì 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 Grazie a tutti.